13ª edizione di Chioggia Vela pronta a solcare le acque, portando con sé la ricca tradizione marinara e un calendario di eventi che esaltano la passione per la vela. Organizzata dal Circolo Nautico Chioggia in collaborazione con il Comune di Chioggia, la Proloco Chioggia Sottomarina e Vela Veneta e sostenuta dalla Regione Veneto, la manifestazione mira a celebrare la centralità del mare nella vita culturale ed economica di Chioggia. Corrado Perini, presidente del Circolo Nautico Chioggia, ha espresso grande entusiasmo per questa edizione che manterrà il format ormai collaudato. Chioggia Vela 2024 avrà un valore speciale poiché darà il via alle celebrazioni per i 75 anni del Circolo Nautico, con ulteriori festeggiamenti previsti per ottobre durante l'evento Sette Mari. Perini ha anche sottolineato la ripresa del progetto Chioggia Vela Junior con le scuole del territorio, che rappresenta un investimento nel futuro della vela giovanile. Dal 7 al 29 settembre Chioggia Vela offrirà un ampio ventaglio di iniziative che metteranno in risalto lo sport della vela in una cornice unica, quella della Laguna di Chioggia. La manifestazione inizierà con il rally della Laguna Sud organizzato dalla Lega Navale di Chioggia, che vedrà piccole imbarcazioni sfidarsi lungo percorsi costieri e lagunari fino a Malamocco. Il programma continuerà con la Bart Bash il 14 settembre, una regata mondiale in memoria del velista Andrew Simpson, e la Meteorosa il giorno successivo, il 15 settembre, una veleggiata con equipaggio interamente femminile organizzata dallo Yacht Club Padova. Il momento clou sarà il trofeo Chioggia Vela il 28 settembre, una regata per tutte le imbarcazioni in monoscafo che partirà dalla spiaggia di Sottomarina e si concluderà tra le dighe della Bocca di Porto. A seguire la successiva Meteor al crepuscolo, una sfida al tramonto che avrà come scenario la laguna, con arrivo davanti Piazza Vigo. La manifestazione si chiuderà il 29 settembre con il trofeo Meteo Sharing, seguito dalla cerimonia di premiazione nella storica sede del Circolo Nautico Chioggia, celebrando così un mese di competizioni, tradizioni e amore per il mare.